Music, news, sport. Every day for you on the web. LecoChannel.it. The Blue Light Blue Radio. Rondelli, l'errato disimpegno, la palla a Cristofori, il limite dell'area, Cristofori, la parata di Pennesi e poi libera Gentile. Moleri ha riconquistato la sfera sull'errato disimpegno della retroguardia bianco-blu, ha lasciato la sfera a Cristofori che da fuori area ha impegnato Pennesi che lancia sulla destra Ferrapinto, rientro Ruggeri, il tentativo di triangolo, Ruggeri ancora per Recino e la rete di Recino. Difesa bluceleste affettata come il burro per vie centrali. Ferreira Pinto sul rilancio di Pennesi. La sfera che viene fatta filtrare per Ruggeri, lato contrario di rigore Ruggeri, il cross che oltrepassa Signorelli, ma c'è Ferreira Pinto dalla parte opposta che ha un po' di spazio al centro. Pedrocchi che trova la grande conclusione che sfila fortunatamente a lato. Blucelesti tutti nell'area di rigore. Bignotti al centro a Cristofori, stacca, impatta ma non centra la porta. Maglia di Cristofori che è diventata di una taglia in più, stucchevole. Attenzione a Ferreira Pinto che attacca Merlisala e Nava, grandissimo intervento. Bignotti adesso dalla bandierina, dalla sinistra, il cross al centro, non riesce a trovare la deviazione Scaglione. Parte la battuta sul primo palo, c'è la parata di Pennesi, palla larga verso Compagnone, attaccato da Pellegrinelli, al centro per Bertani, il tentativo di scambio con Cristofori, palla a Moleri, potrebbe toccare per Bignotti che entra in area di rigore, Bignotti, la palla al centro e Mandelli salva quasi sulla linea. Bignotti che invece di concludere ha appoggiato al centro, è qui sulla destra. Il tocco per Bertani che si libera ottimamente di Mandelli. Bertani, il cross al centro, la palla arriva dalla parte opposta, no! Errorissimo di Malvestiti che a pochi passi dalla porta alza sopra la trasversale. Salta Scaglione, salta anche Bignotti. Lo scambio con Ruggeri, c'è il fuorigioco non sanzionato di Ferreira Pinto, la palla al centro, Recino conclude a lato. Sulla sinistra Malvestiti, il cross, Cristofori, la girata e Pennesi in angolo. Grandissima girata di Cristofori e bellissima risposta di Pennesi che sta salvando il Pontisola dal pareggio. 25 minuti, angolo dalla sinistra, Bignotti, Luoni non riesce ad arrivare sulla sfera. C'è un fischio, Luoni a terra, no, non c'è nessun fischio, c'è solo la rimessa laterale per Perego, potrebbe servire Ferreira Pinto. Ferreira Pinto è libero di andare davanti a Nava. Ferreira Pinto sterza, non conclude Nava, grandissimo Nava, fa fuori un avversario. Poi l'appoggio sull'esterno dove c'è Bertani che attacca Pellegrinelli. Bertani, vertice dell'area, la palla deviata sul secondo palo, Bignotti e la rete del Lecco! Pareggio del Lecco, strameritato, Bignotti sul cross dalla destra, deviato, Bignotti al volo sotto la traversa, strameritato questo gol. Blucelesti che adesso devono andare a cercare il vantaggio, che è riuscito questa volta a deludere nell'intervento. Castagna, grande, a recuperare il pallone, poi il cross, Bignotti, c'è Compagnone, la conclusione, la palla rimane lì, non arriva Castagna. Per Carrieri, Ruggeri al centro, Scaglione in un primo tempo, poi la palla ancora, Carrieri, attenzione, Nava, la parata e poi il fuorigioco di Perego. Nava, che parata ancora. Music, news, sport. Every day for you on the web. LecoChannel.it. The Blue Light Blue Radio.